dispiace amici YouTube, ho potuto fare una seconda parte perché il mio tablet ha detto spazio insufficiente. Ma vabbè, ho cancellato un video, ma non ci fa niente, che dovevo mettere in YouTube, ma lo rifaccio un'altra volta. Stavo dicendo, mescoliamo perché ho messo tutto il biopresto. Ok, dopo mescolato soltanto 4 volte dopo beato tanto biopresto, facciamo tipo buchi, mescoliamo quinta volta, posiamo il cucchiaio e tocchiamo. Divertente, non si appiccica proprio. Adesso ve lo farò vedere più. Ok, non so se vedete bene. Si può giocare, lo puoi toccare, un po' appiccico perché ancora l'ho fatta adesso, però è divertente. Ne lascio un poco. Mi raccomando 4 volte di strofinare. Aspetta che... Allora, dopo messo tutto il biopresto tutta in una volta, mescolare solo 4 volte. Se volete anche togliere quello della cucchiaia, la cucchiaredda. Ok. Ok, mettiamo un altro un po'. Ok. Ok. Non appiccica, guardate che pulita. Non appiccica neanche un po'. Ok. Puliamo il cumoglio che era fatto di detersivo che l'ho messo là. Il cumoglio di biopresto. Spero che vi è piaciuto il video e il slime non è appiccicoso, perciò lo potete togliere. Metto nelle mani. Ecco fatto. Li potete giocare perché non è appiccicoso. Vedete? Ok, forse è meglio se non lo facevo. Ok, un po' appiccicoso. Ah! Boh, è appiccicosissimo. Nella soppina non è appiccicoso, ma così. Va bene, a me ho fatto vedere il risultato. Viene un po' il rovescio. Ok, facciamolo subito. Aspetta, ora non so come spegnere anche il tablet per fermare il video. Ok, fatto apposta. Ok, aspettatemi su YouTube perché meglio non lo facevo. Però è tanto per farvi vedere il risultato e ogni video che farò vi dirò come sa il slime. Spero che il video vi è piaciuto. Perché come stacco? Come stacco che ho le mani tutte fatte di slime? Ah, pessima idea. Non lo faccio più. Non lo faccio più, ma manco per sogno. Faccio più. Mio cugino, alla prima volta che già l'ha fatto, l'ha preso e non gli ha appiccicato nelle mani. Per lui la schiuma da barba aveva la Gillette. Scusatemi, alzo. No. Ok, come stacca il video? No, va bene. Apposta. Non lo prendevo perché non ero sicura che non appiccica. Buono, va, buono, buono. Sotto pare un po' si appiccicano. Amici di YouTube, che vi devo dire? Se è ancora appiccicoso, ecco il mio segreto. Il tablet è appiccicoso. Ecco il mio segreto, fra un'ora
metteteci 3 spruzzi d'acqua. 3 spruzzi d'acqua e non è più pizzicosa perché mia cugina ha fatto così. Ecco qual era l'ingrediente segreto. Ecco. Ok, ora come la pulisco la mia scrivania? Boh. Ok, ok. Mi sono tutta impappinata. Metti YouTube. Ma non staccherò il video, non lo stacco perché fra un'ora vi devo spruzzare l'acqua, perciò vi farò vedere come fare. E come fare con l'ingrediente. Sono stancata. Ok, adesso, sì, è strano, vedete un ventilatore, ma in questo ventilatore, non so se c'è un buco, che si ci mette l'acqua e io i 3 spruzzi li metto così. Ok, azioniamolo. No, che non funziona. Scusate, c'è qualcosa che... Vabbè, proprio ora dato a spasciare che farò video. Ok, sta facendo. Ok, è bagnato e mescoliamo così dalla ciotola. Mettiamo il conmoglio. Ok, dopo che si è presa, scusate, non sto aggiustando nelle sedie, presa tutta quest'acqua, si è concluso il video finalmente perché devo andare a pulire tutta la mia scrivania perché quando l'ho presa nei mani proprio è successo una valle dell'Ocnes, ma lasciamo perdere.